e bentornati su Macram Alex, il canale del macramè con Alex. Scusate se sono stata assente per un po' di tempo, ma ho avuto un po' di problemi in famiglia che mi hanno tenuta lontano dalla creatività. Ma adesso sto cercando di tornare e come progetto di ritorno vi presento il cardigan ad uncinetto che avete visto nell'anteprima, nelle foto di anteprima. È un cardigan fatto a mattonelle esagonali. Diciamo che quest'anno vanno molto di moda le mattonelle ad uncinetto, quindi ho pensato di proporvi questo cardigan. Allora, come materiali ci servirà il filato Van Gogh Batik della Mistrico Filati. È un filato 100% microfibra, è sfumato, ha delle sfumature lunghe. Ogni gomitolo da 100 grammi sviluppa 400 metri. Si può lavorare con l'uncinetto 4 o 5. In questo caso io per questo progetto ho scelto l'uncinetto numero 4. Comunque il filato è talmente morbido che altrimenti tende ad allargarsi troppo. Già è una mattonella così aperta, è meglio tenerla più rigida possibile, diciamo. Vedete che comunque si riesce a tirarla. Allora, quanti gomitoli ci servono? Allora, per una taglia SM basteranno 4 gomitoli e ne avanzerà anche un bel po'. Ne avanzerà talmente tanto che ho deciso, rispetto allo schema iniziale, di fare delle mattonelle aggiuntive. Comunque, per invece la taglia LXL io consiglio 5 gomitoli, per la taglia XXL 6 gomitoli. Questo schema che vedete qua sotto potete trovarlo sul blog www.filatiromance.com. Qua non c'è lo schema intero, diciamo, del cardigan, di tutta di come si fa il cardigan, ma potete trovare lo schema della piastrella e lo schema di assemblaggio del cardigan. È molto comodo averlo scritto qui. In realtà, come vi dicevo, io il cardigan l'ho fatto più lungo, avevo iniziato facendo 3 piastrelle, 2,5, in realtà poi alla fine ho fatto un'altra fila di piastrelle sotto. Comunque vedete un po' voi a vostro piacimento quanto farlo lungo. Se fate 5 file di piastrelle vi arriverà a una lunghezza di 70 cm, quindi vi coprirà il sedere come avete visto nelle foto di anteprima. Oltre allo schema del blog, sempre sul sito www.filatiromance.com potete trovare il filato, appunto, e anche la spilla con cui io ho deciso di chiuderlo. È una spilla fatta a mano dalla Verne Creazioni, è in pasta polimerica, è molto carina e trovate tanti diversi colori. Bene, credo di aver detto tutto. Comunque, se avete dubbi potete scrivere nei commenti qua sotto o mi trovate su Facebook nella pagina Macram Alex. Iniziamo con il tutorial. Iniziamo a lavorare la piastrella intera. Come vi ho già scritto nel blog, rispetto allo schema originale ho fatto un paio di cambiamenti, ma li vedremo adesso assieme. Allora, iniziamo facendo il nostro cappietto e 6 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Ci chiudiamo nella prima catenella con una maglia bassissima. Vi sconsiglio di fare il cerchio magico perché la piastrella è un po' grossa e il filo è cicciotto e quindi rischia di sfarfallare un po'. Ok, iniziamo facendo adesso 12 maglie basse. Facciamo 2 catenelle in sostituzione della prima maglia bassa e altre 11 maglie basse. Cercate di prendere anche la codina dentro, Quindi 1, 2, 3, 11 e 12. Ci chiudiamo il giro con una maglia bassissima nelle 2 catenelle iniziali.
Abbiamo completato il primo giro, adesso ci alziamo con 7 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, che praticamente andranno a sostituire la prima maglia altissima e le 3 catenelle di separazione. Adesso facciamo un gruppo da 4 maglie altissime chiuse insieme nella prossima maglia bassa. Quindi caricate il filo 2 volte, entrate nella maglia bassa successiva, usciamo da 1, usciamo da 2 e lo lasciate caricato sull'uncinetto. Quindi 1, 2, 3 e ancora una, 4. Adesso chiudete tutte e 5 le asoline insieme. Facciamo le 3 catenelle di separazione, 1, 2, 3 e una maglia altissima nella prossima maglia bassa. Tre catenelle e di nuovo il gruppo da 4 maglie altissime. Completate tutto il giro. Faccio rivedere di nuovo il gruppo da 4 maglie altissime. 1, 2, 3, 4. 3 catenelle e una maglia altissima. Sto tirando via, mi sto tirando dietro il gomitolo. Finito l'ultimo gruppo maglie altissime, vi ritroverete con 6 gruppi di maglie altissime e le 6 maglie altissime in mezzo. Facciamo le ultime 3 catenelle e ci chiudiamo nella quarta catenella da dove siamo partiti. Ci chiudiamo con una maglia bassissima. Ho fatto una piccola variazione rispetto allo schema di partenza. Noi inizieremo con 7 catenelle e non con 5 come è scritto qui. Quindi facciamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 catenelle e una maglia alta nella stessa maglia catenella di partenza. 3 catenelle e una maglia altissima sopra il gruppo da 4 maglie alte. Ci infileremo qui nello spazio più piccolo, non in questo buco grosso perché altrimenti la piastrella si allarga troppo, ma qui proprio nella chiusura delle 4 maglie con una maglia altissima qua. Facciamo la maglia altissima
4 catenelle, 3, 4, che chiuderemo un cerchietto di chiusura alla base, nella testa della maglia altissima. Chiudiamo con una maglia bassissima, poi 3 catenelle e ci spostiamo facendo una maglia alta sotto la maglia altissima, quella singola. Maglia alta, 4 catenelle e una seconda maglia alta sempre nella stessa maglia altissima. Tre catenelle di separazione e ricominciamo la sequenza. Praticamente la sequenza prevede un ventaglietto con 2 maglie alte e 4 catenelle di separazione e sopra il gruppo da 4 una maglia altissima con 4 catenelle che formano questo cerchiettino. Avanti ve lo faccio rivedere, quindi ho fatto le 3 catenelle e adesso facciamo la maglia altissima qua sopra il gruppo da 4, altissima, 4 catenelle che chiudiamo con una maglia bassissima sempre nella testa della maglia altissima. 3 catenelle, una maglia alta, 4 catenelle e una maglia alta sempre qua. Completate tutto il giro. Arrivati alla fine del giro facciamo le ultime 3 catenelle e ci chiudiamo con una maglia bassissima nella terza catenella dal basso. Ok. Iniziamo il prossimo giro facendo 4 catenelle e una maglia altissima chiuse assieme, quindi saranno 2 gruppi di maglie altissime separati da 2 catenelle. Facciamo allora 1, 2, 3, 4 catenelle e una maglia altissima all'interno del ventaglietto. Due catenelle e un gruppo di 2 maglie altissime chiuse assieme. Quindi lasciamo la prima maglia altissima in sospeso, facciamo la seconda maglia altissima e le chiudiamo tutte e 2 assieme. Facciamo 2 catenelle e saltiamo nel cerchietto da 4 catenelle facendo un gruppo da 4 maglie, come si chiama? Un gruppo da 4 maglie altissime, insomma, da 2. Saltiamo nel prossimo cerchietto facendo un gruppo da 4 di 2 maglie altissime chiuse insieme, separate sempre da 2 catenelle. Faccio vedere. Facciamo nel cerchietto le prime 2 maglie altissime chiuse insieme, due catenelle, il secondo gruppo sempre nel cerchietto, due catenelle e facciamo il terzo gruppo,
e ancora 2 catenelle e l'ultimo gruppo da 2 maglie altissime. Adesso riprendiamo la serie, a ripetizione, facciamo 2 catenelle e il gruppo da 2 maglie altissime dentro il ventaglietto. 2 gruppi di 2 maglie altissime. 1, 2 catenelle e le 2 maglie altissime chiuse assieme. 1 e 2 catenelle e riprendiamo con il gruppo da 4 e ripetiamo per tutto il giro. Sono arrivata alla fine del giro e ci troveremo 6 gruppi da 4 e 6 gruppetti da 2. Ok, ci facciamo le ultime 2 catenelle e chiudiamo con una maglia bassissima nel primo gruppo da 2. Eccoci qua. Allora, a questo punto noi divergeremo dallo schema originale. Chi vuole finire la piastrella può ricominciare facendo 4 catenelle, una maglia bassa nello spazio da 2 e va avanti a fare tutti gli archettini. Noi però non faremo questa cosa, ma inizieremo a sviluppare i giri per le diverse taglie del cardigan. Quindi chi deve fare il cardigan si ferma qui e adesso prendiamo il cartamodello e vi spiego come sviluppare le taglie. Come facciamo a sviluppare le nostre taglie? Allora, innanzitutto dovete misurare la circonferenza del vostro torace. Ad esempio, io qua ho riportato le misure delle taglie standard. Ad esempio, una S potrebbe andare dagli 85 ai 90 cm, per la M dai 90 ai 95 cm. Quindi misurate questa circonferenza all'altezza del seno. Quindi questa circonferenza bisognerà dividerla per 6, che è il numero di piastrelle che compone il cardigan, insomma, quel pezzo di cardigan, no? Vedete 1, 2, 3, questo è dietro, 4, 5 e 6 che sono le 2 metà. Poi dopo più avanti vi faccio vedere come fare la metà della piastrellina. Ok, quindi ad esempio io ho sviluppato una taglia M, io ho una circonferenza di 92 cm, allora cosa ho fatto? Ho fatto 90 diviso 6, 92 diviso 6 e veniva un 15 e qualcosa. Quindi io ho fatto la mia piastrellina di 15 cm perché sono una M scarsa, diciamo, ecco. Sono una via di mezzo tra una S e una M, per cui ho deciso di fare la piastrellina di 15 cm. Faccio vedere dal cardigan già cucito. Vedete, questa è la piastrellina, viene un 15 cm. Comunque vedete che si allarga molto, quindi non esagerate con la larghezza, considerate che è abbastanza elastica. Quindi come facciamo per allargare la nostra piastrella alla misura che ci serve? Io per la mia taglia, per arrivare ai 15 cm, farò un giro di mezze maglie alte. Per fare una taglia più piccola potete fare un giro di maglie basse. Per una taglia più grande farete magari un giro di maglia alta o un giro di maglia altissima. O addirittura potete pensare di fare 2 giri di maglie alte. Ecco, questo calcolo come lo farete, mi dispiace, ma dovrete fare un campione della piastrella, perché a me viene di 15 cm facendo la mezza maglia alta, usando l'uncinetto del 4 e con la mia mano, diciamo che è abbastanza stretta. Quindi dovete farvi una piastrellina di prova, finita del giro che adesso vi faccio vedere, e misurarla, vedere quanto vi viene. Adesso vi faccio vedere come fare il prossimo giro. Allora, per comodità
Partiremo dall'angolo, quindi giriamo la piastrella sul rovescio e camminiamo con delle maglie bassissime fino all'angolo. Una qui, 2, 3, facciamo un po' caso, è necessario che sia preciso il numero che vi sto dicendo, comunque camminate fino all'angolo, ok? Mi alzo con 2 catenelle, nel mio caso visto che devo fare la mezza maglia alta, se dovete fare la maglia alta ovviamente vi alzerete con 3, se dovete fare la maglia bassa con una sola, e rigiriamo il lavoro dal lato giusto e facciamo un'altra maglia sempre nell'angolo. Adesso ci spostiamo nel primo gruppo di 2 maglie altissime e facciamo la nostra maglia, ci spostiamo tra un gruppo e l'altro, facciamo una maglia qua, camminiamo nell'altro gruppo successivo, una maglia qua, una qui tra nello spazio di 2 catenelle, ci spostiamo nell'altro gruppetto di 2 maglie e facciamo maglia. Qui invece nel mezzo della piastrella faremo 2 maglie, una e 2. Andiamo avanti, ne facciamo una qui e poi sempre una nello spazio, una sopra l'altro gruppo, una spazio di 2 catenelle, una qui, siamo arrivati all'altro angolo e facciamo le ultime 2 maglie, una e 2, che comporranno il primo pezzo dell'angolo. Quindi in totale su ogni lato avremo 16 maglie. Per l'angolo facciamo 2 catenelle e ricominciamo con l'altro lato, quindi 2 maglie, una nel gruppetto qua, una qui, una sull'altro gruppo. Spero che non si senta il rumore del trapano. Ho un operaio in casa che sta sistemando la taverna, spero non si senta come rumore di sottofondo, nel caso mi dispiace. Ok, siamo arrivati all'altra metà, quindi facciamo 2 maglie, qui, una sopra il gruppettino, spazio, una sopra l'altro gruppo e le ultime 2. Ok, abbiamo finito l'altro lato. Fate tutto il giro e vi chiudete qua con 2 catenelle e una maglia bassissima nella prima. Sono arrivata alla fine del giro, ho fatto le ultime 2 mezze maglie alte, faccio 2 catenelle e mi chiudo. Ok, io ho finito la mia castrellina, vi sembrerà un po' storta, ma poi cucendo insieme alle altre e facendo un po' di bloccaggio verrà carina. Ok, la misuriamo e sono arrivata, vedete, ai miei 15 centimetri. Ok, nel caso dobbiate fare altri giri per taglie più grandi, vi basterà fare una maglia su ogni maglia sottostante e nell'angolo fare sempre 2 maglie, 2 catenelle, 2 maglie, quindi in totale avrete 4 maglie in più per ogni giro aggiuntivo.
ricordatevi il numero delle maglie che farete, perché dovete fare tutte le piastrelline uguali, quindi nel mio caso sono 16, se fate un giro in più saranno 20 maglie per ogni lato. Ok, adesso vi faccio vedere come sviluppare la piastrella a metà, che ci servirà qui 1, 2, 3, 4, ci serviranno 4 mezze piastrelle. Faccio vedere come fare queste e poi come cucirle assieme. Vediamo come fare la mezza piastrella. Praticamente taglieremo lo schema per così. Allora, sposto un attimo questo. Iniziamo con 5 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5. Chiudiamo tondo con una maglia bassissima e facciamo 7 maglie basse. Mi trovo bene a iniziare in questo caso con 2 catenelle che valgono come la prima maglia bassa, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Facciamo un semicerchio. A questo punto facciamo il primo gruppetto, che sarà metà di un nocciolino, come si chiama? Di un popcorn, di 2 maglie altissime. Quindi ci alziamo con 4 catenelle, 1, 2, 3, 4, giriamo il lavoro. E facciamo una maglia altissima nella stessa maglia di partenza. Srotolo un po' il gomitolo, proprio mio figlio l'ha fatto cadere e quindi mi si è tutto spatasciato, come dire, non so se è spatasciato italiano, un po' milanese, insomma, si è un po' aperto, quindi è tutto rovinato. Ok, facciamo 3 catenelle, 1, 2, 3 catenelle e una maglia altissima nella prossima maglia bassa. Tre catenelle e un gruppo di 4 maglie altissime chiuse insieme. 1, 2, 3 e la quarta. Chiudiamo tutte insieme e andiamo avanti. 3 catenelle, una maglia altissima, 3 catenelle e un altro gruppo da 4.
3 catenelle, altissima, tre catenelle, e l'ultimo gruppo di 4 maglie ne faremo solo 2, metà del punto popcorn. Una, e 2. Ok, adesso facciamo 8 catenelle, 1 2 3 4 5 6 7 e 8. Giriamo il lavoro e ci chiudiamo con una maglia bassissima nella quarta catenella dal basso. Se fosse meglio se tenete dritto, così vedete 1 2 3 4, la girate e entrate qui con una maglia bassissima. Questo sarà il primo cerchiettino, vedete questo punto qua, dove poi andremo a fare i gruppi di 2 maglie altissime. Ok, ho fatto questo, facciamo 3 catenelle, 1 2 3, una maglia alta qui sopra la maglia altissima, 4 catenelle e una maglia alta sempre nello stesso punto, 3 catenelle, una maglia altissima sopra il punto popcorn e andremo a farla qui in questo punto. La nostra maglia altissima, quattro catenelle, 1 2 3 4 e una maglia bassissima sopra la testa della maglia altissima per fare il cerchiettino, 3 catenelle, la maglia alta sopra la maglia altissima, 4 catenelle, 3 4 e la maglia alta sempre nello stesso punto. Facciamo il ventaglietto, 3 catenelle, una maglia altissima sopra il popcorn, 4 catenelle, chiudiamo qui con una maglia bassissima, 3 catenelle, 2 3, maglia alta, 4 catenelle, maglia alta, 1 2 3 catenelle e una maglia altissima qui e non dimenticatevi di fare l'ultimo cerchiettino, 1 2 3 4 e chiudiamo qui. Ok, abbiamo completato il giro
giro. Ci alziamo con 4 catenelle, giriamo il lavoro e siamo arrivati qua. Facciamo il primo metà del primo dei due gruppi da 4, praticamente quello che era l'angolo lo dividiamo a metà, quindi facciamo un'altra maglia altissima dentro il cerchiettino, ecco, ho caricato bene, 1 2, una maglia altissima, due catenelle e il gruppo da 2 maglie altissime, una, 2 maglie altissime chiuse insieme, scusate, ok, e 2 catenelle e saltiamo nel ventaglietto e facciamo 2 gruppi di 2 maglie altissime, una, non arriva il filo, sempre il problema del gomitolo rovinato, 2 catenelle e l'altro gruppo, una, e 2 catenelle e saltiamo nel cerchietto a fare i 4 gruppi da 2 maglie altissime, una, due, tre, e 4, 2 catenelle e ricominciate. Ok, sono arrivata alla fine del giro, ho fatto metà dei 4 gruppi di maglie altissime. Ok, a questo punto manca l'ultimo giro per attaccarci alle altre piastrelle. Io farò una cucitura contemporanea, cioè io farò l'ultimo giro e contemporaneamente mi attaccherò alle piastrelle già esistenti. Adesso vi faccio vedere come. Se non volete fare la cucitura mentre fate l'ultimo giro, potete tranquillamente finire il giro e poi cucire con l'ago, come vi piace di più. Considerate che tra una piastrella e l'altra, cucendo in questo modo, non ci saranno centimetri aggiuntivi. Se invece fate cuciture diverse, dovete considerare magari mezzo centimetro o 1 centimetro in più tra una piastrella e l'altra, quindi fate bene i calcoli con la vostra circonferenza. Allora, se invece volete cucire come ho fatto io nell'ultimo giro, insieme farla insieme, insomma, vi troverete a questo punto. E normalmente cosa si dovrebbe fare? Girare il lavoro e fare l'ultimo giro, ma la piastrella si troverebbe al rovescio. Sarebbe brutta, vedete, le noccioline sono al rovescio. Allora che cosa ho fatto?
facciamo prima questa parte di maglie. In questo modo finiremo questo lato e ci troveremo qua e ci agganceremo alle altre piastrelle per il verso giusto. Vedete? Adesso vi faccio vedere come. Facciamo 2 catenelle, poi ci mettiamo nella prima maglia altissima sul lato, iniziamo con l'ultimo giro. In questo caso farò 2 mezze maglie alte, voi poi in base a quello che dovete fare, magari dovete fare la maglia alta, la maglia altissima, quella che è. Poi una maglia in questo buco, una nel bucchietto successivo, e 2 maglie in questo lato. Una qui in questo buco, due qua, una maglia in questo buco, due nel semicerchio iniziale, una maglia in questo buco, due qui, una maglia in questo buco, due, ok, una maglia in questo buco, riesco a entrare, ok, una qui, e due nell'ultima maglia altissima. Ok, abbiamo finito il lato più lungo. In totale avremo 22 maglie su questo lato. Poi andiamo avanti con, giriamo dove c'è l'angolo e andiamo avanti. Vediamo come. Facciamo 2 catenelle, ci puntiamo nella prima maglia altissima e facciamo 3 mezze maglie alte, 1, 2 e 3, poi una sopra l'altra maglia altissima e andiamo avanti facendo la stessa cosa che abbiamo fatto per rifinire questa piastrella, quindi è come se fosse un lato della piastrella esagonale, no? E quindi faremo le nostre 16 maglie. Quindi siamo a 3, 4, 5, 6 e così via, 7 e finiamo il lato. Vi faccio vedere che metodo ho usato io per unire le piastrelle.
metodo che lascia questo effetto carino. Sono arrivata all'angolo, quindi se anche voi quando state facendo le piastrelle camminate verso l'angolo come ho fatto io, vi troverete a questo punto, no? Vi troverete all'inizio dell'angolo. Facciamo finta che avete finito il giro della piastrella. Salite con 2 catenelle, io in questo caso farò la prima delle mezze maglie alte. Sfilate l'uncinetto, prendete l'altra piastrella che dovete cucire insieme le fate combaciare, perché mi allungo un po' il filo, ok, le fate combaciare, quindi il lato dritto con il lato dritto, vi infilate nella prima maglia qui, è l'angolo, ok, dopo le catenelle vi infilate in questa maglia, recuperate l'asolina che avete lasciato in sospeso, adesso io l'ho allungata tanto per farvi capire bene, e la tirate fuori, poi andate avanti e facciamo l'altro pezzo, l'altra delle 2 maglie che compongono l'angolo, ok, la mezza maglia alta, quella che è, andate a prendere l'altra maglia della piastrella e tirate dentro l'asolina, ok, andate avanti, tornate nella prima piastrella che state finendo, fate la maglia, lasciate l'asolina e la riprendete puntandovi nell'altra piastrella, ok, come vi sembra? Non è difficile, dai. Il vantaggio è che in questo modo finite la piastrella e cucite insieme l'altra. Ora, questo è il metodo che ho usato io, nessuno, come ho detto prima, vi vieta di finire la piastrella e poi cucirla con il metodo che preferite. Questo non è l'unico metodo che esiste per cucire le piastrelle on the go, ma ho trovato questo metodo perché mi piaceva l'effetto finale. Ok, qua siamo alla metà, quindi 2 qui. Ok, vi ho fatto vedere come unire le piastrelle, ma come lo componiamo il cardigan? Lo componiamo seguendo, sposto un po' di roba, seguendo lo schema, oh, scusate, ho toccato la telecamera, seguendo lo schema che vi ho lasciato sul blog di filatiromance.com. Allora, io ho numerato le piastrelle per farvi capire in che ordine unirle per strutturare il cardigan. Io mi sono trovata bene partendo da sotto, quindi questa è la prima piastrella che finirete completamente anche con il giro delle maglie basse, alte o mezze maglie alte, quindi questa la farete completa. Dopodiché, quando siete alla seconda, cosa fate? Iniziate a fare il giro di maglie alte, quando arrivate qua vi attaccate e cucite insieme la prima, quindi facciamo 1 2 3, seguite i numerini e in questo modo finirete il primo pannello del retro del cardigan. Quindi con le 10 piastrelle iniziali finite la schiena del cardigan. Ho lasciato fuori queste che faremo dopo aver fatto il pannello frontale, quindi finita la 10ª piastrella attaccherete facendo l'11ª piastrella, dovrete cucirla per questo pezzo con la metà davanti. Vedete, questo lato è equivalente a questo,
e andate avanti così 1, 12, e questo lato combacerà con questo, col davanti, cioè il dietro combacia con il davanti, con mezzo del davanti. Poi andate avanti, 13, questa sarà metà piastrella, metà di qua, 16, 17, 18, 19 e 20. La 19 e il 20 non è una mezza piastrella, ma è una piastrella intera piegata a metà, che andrà per metà a cucirsi con la parte frontale del cardigan e metà con la parte del retro. Vediamo se riesco a farvela vedere sul cardigan finito. Questa è la piastrella che è qua chiamata 18. Questa è la 20, vedete che è una piastrella piegata che va ad attaccarsi con il retro. Io l'ho numerata con lo stesso numero, 20 è uguale a questa sul retro che si attacca qua. Questa piegata. Siamo? Stessa cosa con l'altro lato, la 19 si attaccherà per metà sul davanti e per metà sul retro. Ok? La parte forse un po' più complessa è capire questa piastrella, come attaccare questa piastrella sulle spalle. La 25 si attacca per un pezzo alla prima piastrella in alto dietro la schiena, diciamo, e per metà sul davanti. È sempre una piastrella piegata. Vediamo se riesco a farvela vedere qui. Allora, la 26, ad esempio, questa è questa piastrellina piegata per metà sul davanti e per metà si aggancia sul retro. Spero si capisca. In ogni caso, come ho già detto, mi trovate su Facebook o qua sotto nei commenti. Anche sulla manica, stavo dimenticando di dirvi, queste piastrelle 33, 34, 31, 32 non sono mezze piastrelle, ma è sempre una piegata. Quindi si attacca così e per metà sul dietro. Ok? Volevo precisare anche che in questo schema troverete la manica corta fino a questa. Io poi ho voluto allungarla, ma è a piacimento, e ho fatto altre due piastrelle, quindi una che si attacca qui e una che si attacca di qua. Comunque è a vostra discrezione, in base a quanto vi piace lunga la manica avrete quindi 4 piastrelle in più da fare, 2 di qui e 2 di lì. Vedete un po' voi, ok? Una volta assemblato tutto il cardigan, vediamo come rifinirlo. Ho deciso di fare un bordino con dei punti pippiolini. Questa è la manica dove ho iniziato a farla per testare un po' come veniva. Allora, per rifinire il cardigan partiremo dal davanti sinistro, quindi partiremo da qui, faremo tutto il giro dietro e per ritornare qui. Questi saranno fatti di punti pippiolini. Poi nella parte verticale ho deciso di non farle perché avrebbe appesantito un po' troppo. Qui faremo semplicemente delle maglie basse, qui e anche intorno al collo non stavano troppo bene i pippiolini. Vediamo come fare. Partiamo dal primo angolino. Qua parte il frontale sinistro del cardigan. Quindi questa è la parte più bassa. Siamo qui, facciamo un nodino. Ecco qua. Facciamo 2 catenelle.
Ok, saltiamo questa maglia, partiamo dalla seconda facendo 4 maglie basse. 1, 2, 3, 4. Facciamo il primo punto picciolino che io ho deciso di fare con 3 catenelle. Poi ho visto che veniva carino non puntare nella prima catenella, ma ho deciso di entrare in mezzo alla prima maglia, alla quarta maglia bassa che abbiamo fatto. Però se non riuscite potete tranquillamente puntare nella prima catenella. Io solo questa volta ho deciso di variare un po' il punto picciolino ed entrare in mezzo alla maglia bassa, chiudendo con una maglia bassissima. A questo punto facciamo altre 4 maglie basse, 2, 3, 4 e un altro punto picciolino, 1, 2, 3 e chiudo con una maglia bassissima. Quindi facciamo 4 maglie basse e alla quarta maglia bassa il picciolino. Finiamo tutto il lato della mattonella. 1, 2, 3, 4 e il prossimo 1, 2, 3. Siamo quasi arrivati, quindi facciamo 1, 2, 3. Siamo arrivati al vertice della mattonella, saltiamo l'ultima maglia alta e andiamo direttamente nell'angolo con la quarta maglia bassa. Entriamo nell'angolo e facciamo il picciolino nella punta. Ecco qua. Chiaramente se voi avete fatto un altro giro di maglia per allargare la piastrella avrete un picciolino in più, che comunque si aumenta di 4 maglie ad ogni giro in più di mattonella. Ok, finita la punta si ricomincia nell'altro lato, saltiamo la prima maglia e andiamo qui e facciamo le nostre 4 maglie basse, 2, 3, 4 e il picciolino. Finite il lato e arriviamo, vi faccio vedere cosa fare nella congiunzione tra le due piastrelle. Ho fatto l'ultimo picciolino del lato, facciamo 1, 2, 3 maglie basse, siamo arrivate alla congiunzione delle due piastrelle. Saltiamo questa maglia e andiamo nello spazio da 2 catenelle facendo sempre una maglia bassa e poi andiamo a fare una maglia bassa direttamente nello spazio da 2 catenelle della prossima piastrella, quindi saltiamo la congiunzione, andiamo qui e facciamo una maglia bassa. A questo punto ricominciamo come abbiamo fatto nella prima piastrella, saltiamo la prima maglia, andiamo qui, facciamo 1, 2, 3, 4 e il primo picciolino, 1, 2, 3 e maglia bassissima. Ok? Quindi siamo partite da qua, dall'angolo, abbiamo fatto i nostri 3 punti picciolini,
poi un punto picciolino nell'angolo, nel vertice della piastrella, 3 picciolini, siamo arrivati alla congiunzione delle due piastrelle e abbiamo fatto una maglia bassa nell'angolo della prima piastrella e una maglia bassa nell'angolo della seconda piastrella e poi si ricomincia come all'inizio. Fate tutto il giro del cardigan e arrivate fino alla chiusura, fino al davanti destro. Bene, ho completato il giro del fondo, sono arrivata all'altro frontale e adesso saliremo, faremo il giro intorno al collo e torneremo giù. Io ho deciso di farlo con le mezze maglie alte per riprendere il bordo delle piastrelle. Vedete un po' voi come sta meglio, magari voi se avete fatto le maglie alte potrebbe stare bene fare altre 2 righe di maglie alte come bordo. Sono arrivata all'ultimo picciolino del fondo, quindi faccio le ultime 3 maglie basse, 1, 2, 3 e a questo punto faccio una maglia bassa nell'angolo. Punti, lasciamolo lì, faccio 2 catenelle, iniziamo con le mezze maglie alte nella parte lunga, dritta del cardigan. Quindi faccio una mezza maglia alta qui, sempre nell'angolo, poi salto la prossima, che è questa dentro l'angolo, la saltiamo, come abbiamo fatto per l'altro bordo, e passo a lavorare una mezza maglia alta su ogni maglia sottostante. Adesso vado avanti e vi faccio vedere che cosa fare quando arriviamo alla congiunzione delle 2 piastrelle. Faccio l'ultima mezza maglia alta prima della congiunzione delle mattonelle. Adesso saltiamo nell'angolo, nello spazio di 2 catenelle. Questa volta faremo altre 2 maglie nei buchi delle cuciture, perché altrimenti resta uno spazio troppo ampio. Quindi ci puntiamo qui nel buco delle cuciture e dall'altra parte, nell'altra cucitura. Vediamo se riesco a prenderla bene. Qua c'è anche la codina di mezzo che disturba. Comunque, eccolo qua. Mezza maglia alta. Vediamo se riesco a prendere anche la codina in modo da nasconderla mentre faccio il bordo. Ok, facciamo una mezza maglia alta nell'altro spazio da 2 catenelle e riprendiamo a fare le maglie in parte diritta. Saltiamo sempre la prima maglia, ok, andate avanti così fino al collo, dove vi farò vedere come fare. Ok, sono arrivata al collo. Faccio l'ultima mezza maglia alta. Saltiamo nell'angolo e facciamo 2 maglie, 2 catenelle e 2 maglie per girarci. In questo modo manteniamo l'angolo. E ricominciamo a fare le maglie nella prima mattonella del collo. Vado avanti
e arrivati alla congiunzione faremo esattamente la stessa cosa che abbiamo fatto per il bordo verticale, quindi una maglia nelle 2 catenelle, una maglia nella cucitura, un'altra maglia nella cucitura e una maglia nelle 2 catenelle, e poi finite il giro del collo, arrivati all'altro pezzo frontale dove poi si scende, fate l'angolo con 2 maglie, 2 catenelle, 2 maglie e proseguite fino ad arrivare al bordo inferiore. Arrivati in fondo, facciamo l'ultima maglia alta e ci ritroviamo nell'angolo dove farò una mezza maglia alta, e poi, per non farlo sembrare monco, cioè a questo punto bisognerebbe alzarsi e tornare indietro, per non farlo sembrare monco ma per farlo carino come l'altro, farò 2 catenelle, mi chiuderò con una maglia bassissima nella prima mezza maglia alta. A questo punto giro il lavoro, giro il lavoro, cammino con una maglia bassissima fino alla prima mezza maglia alta, cerchiamo di beccarla bene, ok, mi alzo con 2 catenelle e c'è una mezza maglia alta per ogni mezza maglia alta sottostante. Adesso penso di fare 2 righe, comunque poi vi farò sapere quanto ho fatto alto il bordo